tornano a discutere sulle strategie da adottare per mettere a morte il Nazareno. Ma improvvisamente irrompe Giuda, che dopo aver chiesto invano di riavere indietro il tradito maestro, il suo Signore, fugge via, meditando progetti di morte. Rabbini, il vostro zelo non vacilli però. Assai ci resta ancora di speranza. Chi si trattiene sul mezzo corso delle sue vittorie, degno sole di biasimo e non di gloria. Fu preso il Nazareno, tra più catene, qui venire lo vedesce. Opere, tutte son queste del nostro zelo. Ma vive, forse a nostro danno, peste si regna, questo oppressore tirano. Ah, miei figli, troncate da sue radici, oror pianta silvestre, al cielo, al tempo, al regno, a noi molesti. Gran padre, io non credei a tanta sorte ingiusta. Solo dei malvagi, il dovuto castigo, il numero scemato. Questo mantiene tranquilli i regni e le città di pace. Che se gli manca, e impuri vivono i re felici nel commercio del buono, liberi dal timore. Cristo, il buon di Dio, il re obeggiò. Così piange il pastore la greggia tutta, che udiva la sua gioia, il suo diletto, perché togliere non volle un anno in vento. Eppure il Galileo, d'ogni colpa e ragione, autor spietato, fatto un perenne fonte, vive ad onda di noi, con lieta fronte. Ed in colpa che è viva, è viva ancora, benché fra lacci e stretti,
Amici, io non saprei. Sul bianco i danni vostri, i mali miei. E che vorrai? Io forse, deposto il grado mio, di propria mano, uccidessi alla fine questi umani. No, mio signore. È il tempo. Tu la pure sostieni. Non dici di non darti di sangue. Siamo buoni. Ognuno di noi chiamato. Si trovi al bello pastore una mano privata, mi sollecita preso di una spada, un veleno a quell'infame e scellerato sé. Ecco pronto il mio braccio. Io non palentro i rimproveri al mi chiami ognuno carnefice crudele e traditore, che non cure le sole. Sarà mio no. Fermati. È noto a noi il tuo cieco furore, l'animo al te, l'intolleranza tua potrebbe altrui dar loco alle difese. Lei potrebbe così illeso restare. No, questa destra è più cauta a calore. Uccisori che cercate, essere vogliti. Ed errar così, spero il nome mio. Amico, non partire. Deve l'infame, sopra il pubblico monte, lasciar l'anima. La pena al valle uguale, pubblica sì. Non lo si incazzi, o padre. È fortuna degli enti, è il periglio maggiore, qualche legge trovare al loro favore. Sì, lo so, infatti. È vicina la Pasqua e l'hanno rito già dalla morte un re, assolve in questo giorno. Temo che il nostro scorno sciolgono resti in Nazareno. Erode lo stimò fuoco. Il preside si vide con 1000 modi a suo favore. Trova ragione che lo condanna e vuol che sia le nostre accuse in capo. No, senti, ingiusto tanto che il giudice non è. Chiede al mio grado prestar fede e rispetto. Ognuno insieme. Io l'importante causa sollecitar partito. Oggi deve morire quest'empio infine. Questo è il voto comune. Sì, queste sono di ciascheduno le brave. Purché salvi sia noi, pure l'infame. Soccorrimi, pastore! Pietà, rabbini! Insoffribile il dolore! Mi squarcia il seme e mi divide! Che novità sia questa? Ormai finora, pena più in festa! Il tuo confuso dir già mi confonde. Spiegaci l'arcano. Io sono traditore! Mi è noto. Mi credo troppo al maestro mio! Che dir vorrai? Tutto lo vendremo! Daci spergiù. Fedelmente! L'error non fu. Cai! Tradendo un sangue giusto! Un Dio! Ebbene, a me che importa? Fallo mio! Io deggio palesare! Giuda, alla fine, con le discolpe tue, che far pretendi? Voglio che non se ne salvo, mi rendo! Vanne lungi da noi! Parti in te! Proverai se non taci il nostro sdegno. Non devo le minacce. Io salvavoglio, il tradito maestro, il mio signore! Parli ancora! Ah, che ti spello il cuore! Ferma! Inico, pargi, al vento spargi le tue querele. Io tormento! Darmelo non volete! In ballo spero. Ebbene! Crudeli! Ingrati! Fai io piango! Mi dispero! L'enorme colpa! Invano a voi confesso! Questo stemma! Saziate nel suo sangue
giusto, un santo, un Dio soffrì. Fallo mio, vi servo adempio pretesto alle calunnie. O intanto non resti a cagion dei miei mali. Sì, vilissimo argento, io ti calpesto, per te mi danno un Dio tradì per te. Dali là. Rabbini, il vostro argento. Guarda mamma, senza mani. Io già mi rendo. Ecco, lo spargo sul suolo del tempio stesso, dinanzi al trono dell'eterna giustizia. Or di vendetta, lo sprone sia, se fu l'unico frutto, l'esse infame se fu di un tradimento. Colpa si nera, non pera un Giudasolle, ma tutto pera. Finì, a quanto ordisce? Nella tua vita io non tornerò a fare! No! Non ti curare di quell'infame. Quell'argento prendete. Il suo valore serva a comprare la tomba degli infelici pellegrini. A Ponzioneco venitoroso. E il vostro zelo avrà un premio degno dal cielo. Morrà Gesù con gola atroce. Mora il perfido mano. E voi il croce!